Mi ricordo il più bello quando c'era Schumacher, ma Vettel è anche lui in gamba. Ho sempre voluto essere un pilota di Formula 1, purtroppo sono qua solamente a guardare ma amo la Ferrari. Papà è un grande tifoso della Ferrari da tantissimi anni. Io la seguo sempre perché nel mio paese c'era la targa Florio quando era piccolina e ci andavamo sempre a guardarla. Il mio marito è patito della Ferrari. È salito dalla Sicilia a posta per vederla. È la numero uno. Perché siamo appassionati di bielle e pistoni e da lì nasce tutto. In più ci siamo innamorati del colore rosso sportivo e quindi tutto è nato da lì. Mi è sempre piaciuto la Ferrari perché è rosso fuoco. Il clima, i motori, la scuderia, tutto, tutto, tutto. Siamo proprio innamorati. Loro da quando sono nati facciamo tutti i gran premi, enormi sacrifici ma ci siamo sempre. È un'eccellenza italiana. Grazie alla Ferrari sempre. Grazie a tutti. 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 Grazie.